ebbò bu, qua è una zona Questa è una scena, la prima scena del parco. La scena è la noire, per farvi vedere la scena del parco. Questa è la scena del parco. Questa è la scena del parco. Questa è la scena del parco. Mi preparazione della scena del parco. ..